Sit-in delle rappresentanze sindacali unitarie delle ex province insieme alle segreterie regionali di CGIL, CISL, UIL, DICAP e CSA davanti alla sede dell'assessorato in Viale Regione a Palermo in concomitanza all'incontro dei commissari straordinari degli enti. Il presidio è iniziato stamattina alle 10 ed è andato avanti fino alle 14. Hanno partecipato anche 150 RSU provenienti da tutta l'isola. La bocciatura della legge sui liberi consorzi e i tagli in finanziaria sui trasferimenti non lasciano sperare niente di buono, dicono i lavoratori dei 9 enti. Siamo fortemente preoccupati per il nostro futuro occupazionale e per la tenuta dei servizi. Il 15 maggio, nel giorno della festa dell'autonomia, i dipendenti delle ex province si sono riuniti in assemblea nei 9 capoluoghi siciliani denunciando lo stallo degli enti in servizi essenziali come la manutenzione stradale, annunciando lo stato di agitazione con uno sciopero regionale previsto per fine mese e inizi giugno. Siamo perché venga garantito il funzionamento degli enti intermedi di governo del territorio, dichiarano le segreterie regionali confederali del pubblico impiego, e perché si arrivi ad una riforma compiuta del settore, tenendo in equilibrio il rapporto che deve esistere fra funzioni, risorse e mantenimento dei livelli occupazionali. Stanno sopprimendo, togliendoci il denaro, quindi è una morte così naturale, non possiamo dare i servizi perché ci mancano i fondi. Guardiamo i servizi ai disabili, quelli che a settembre avranno problemi se quest'anno ci sono stati, il prossimo anno non ci saranno più risorse per garantire questi servizi.